Bianche farfalle Scende lenta la neve Nel silenzioso grigiore del cielo Scende, senza fare rumore Eppure sta parlando con voce sinuosa Leggeri fiocchi evanescenti Che al tocco del suolo Si sciolgono in lacrime Mano a mano cominciano a raffreddare la terra E di bianco candore ricoprirla Addormenti e addolcisci le anime perse Piccoli fiocchi che nella mano Si fermano un solo secondo Fitte farfalle candide pure Portate pace E dolore